Buonasera e bentrovati con il nostro appuntamento del venerdì, in questo caso 19:30 e 23:30, gli spazi naturalmente sulla nostra web tv www.venetoglobe.com e lo spazio è Veneto Globe Sport, l'appuntamento quotidiano dal lunedì al venerdì anche sul canale 813 per il momento per quanto riguarda la provincia di Belluno. Saremo poi più approfonditamente, più precisi nei prossimi mesi per coprire con il digitale terrestre, con il canale 813 anche tutto il Veneto. Andiamo a vedere le principali notizie per questo fine settimana, per questo venerdì. Cominciamo con la prima notizia, quella che ancora ci giunge dalla nazionale Under 19 di calcio, che continua ad andare alla grande. Ieri ha battuto il Portogallo con il risultato di 3-2. Grande prova degli azzurrini, ora ad un passo dal mondiale Under 20 e dalla semifinale. L'Under 20 del 2019 serve appunto, basterà pareggiare per qualificarsi. Ora l'ultimo impegno è fissato per domenica alle ore 17:30 contro la Norvegia. Il calcio italiano ancora più che mai nella bufera, comunque il Foggia giocherà in Serie B anche nella prossima stagione 2018-2019. Partirà però con una penalizzazione di 8 punti, quindi -8 per illecito amministrativo. Dal Foggia all'Avellino, perché continua a rimanere nei guai invece la società dell'Avellino. I guai sono con la Covisoc, che potrebbe addirittura bocciarlo. A Bari infine il sindaco chiede la Serie C, si cambiano, se andrà in porto, allenatori e giocatori, quindi tutto nuovo, tutto da rifare per quanto riguarda la Serie C. La notizia del giorno è anche quella, purtroppo in questo caso dedicata al ciclismo e purtroppo dedicata al nostro Vincenzo Nibali, di cui ieri parlavamo con la possibilità del suo gregario Pellizzotti di salire dal prossimo anno come direttore sportivo sulla Miraglia della Bahrain. Purtroppo ieri invece brutto incidente per il corridore Vincenzo Nibali, che è stato steso da un tifoso proprio sull'Alpe d'Huez. Per lui vertebra rotta e ritorno a casa definitivo. Adesso facciamo un po' un bilancio su quelli che sono stati e su quelli che saranno i raduni delle prossime squadre, dei prossimi campionati. Ad iniziare è il Montebelluna per prima, con il ritrovo fissato per le ore 16 di lunedì prossimo, di cui parleremo tra poco. Anche il Treviso si riunisce il 30 luglio agli ordini del confermato Graziano. E proprio in casa Treviso siamo andati ieri a sentire che aria si respira. Ne parliamo con il direttore sportivo, per lui un ritorno al calcio Treviso, lo era stato come giocatore prima e poi anche come direttore sportivo. Bene, andiamo a sentire Andrea Seno, che sta piano piano ricostruendo e costruendo la rosa per il prossimo campionato. Eccolo. Siamo con Andrea Seno, calcio Treviso. Andrea, è un ritorno? Sì, diciamo l'ennesimo ritorno. Prima è stato qua da giocatore, poi da direttore. Eccomi qua di nuovo da direttore sportivo, è una nuova avventura, altra categoria, altre problematiche, ma l'entusiasmo è sempre lo stesso. Ecco, altra avventura hai detto, quindi ripartirete da questo campionato di eccellenza che si presume e si prospetta veramente tosto. Sì, nelle squadre che si stanno attrezzando sembra dall'avvento del Mestre diventa un campionato divertente, bello, competitivo. Quindi maggior soddisfazione di partecipare e di sperare di vincere. Ho visto un po' di giocatori che girano, oggi si parlava di Djukic anche? Sì, con Djukic abbiamo raggiunto l'accordo verbale, dovremo vederci domani per mettere nero su bianco, un giocatore che abbiamo inseguito, un bel difensore che ha anche dei gol importanti che può portare, esperienza, fisicità, poi soprattutto la persona, perché vogliamo comunque formare un gruppo sano e che sia competitivo sia in campo, ma soprattutto che ci sia una continuità e anche uno stile del calcio Treviso. Al di là appunto, ecco, mi hai anticipato, al di là della rosa che starai completando e starai facendo, c'è questo stile Treviso da riprendere proprio in piena regola, anche con il tennis e anche con le varie problematiche che ci sono state, no? Sì, con l'amministrazione stiamo discutendo sempre
anzi la ringrazio pubblicamente perché è disponibilissima a mettere in piedi di nuovo la concessione per il tennis e ci ha fatto sentire la sua vicinanza appena insediata, quindi grazie all'amministrazione. E poi anche loro ci tengono che il Calcio Treviso torni a rappresentare la città nelle categorie che gli si compete più alte, insomma, perché vedere il Treviso in eccellenza già mi dà un fastidio enorme, quindi spero in pochi anni di portarlo almeno nei professionisti, insomma. Hai mantenuto l'ossatura con Graziano in cabina di regia, era dovuto dopo un buon campionato fatto? Ma sì, perché cambiare tanto per cambiare o portare gente che comunque conosco tanto che ha lavorato bene, lui ha dimostrato negli ultimi mesi, al di là dei risultati che ha vinto la Coppa, di tenere un ambiente che non era per niente tranquillo, che ha avuto mille difficoltà, quindi qui si va riconosciuto, la squadra mi sembrava ordinata, quindi perché non cominciare da lui? Andrea, che dire poi ai vostri tifosi, perché da una parte sono un po' in fermento, dall'altra aspettano e hanno ragione di aspettare. Ma sì, ma io ho sempre apprezzati come tifoseria perché comunque sono sempre stati vicini, anche l'anno scorso io un paio di volte sono andato a vedere la partita e sono rimasto comunque sorpreso, anche se riconosco del loro attaccamento a questa squadra, ma anche in maniera numerosa, cioè, sono fantastici sotto questo aspetto. Come hai programmato questo avvicinarsi alla partenza del campionato? Beh, prima cosa abbiamo cercato le strutture, ti ripeto, abbiamo fatto una convenzione con Scilea che dovrebbe essere siglata oggi per avere la disponibilità della struttura per l'allenamento, per la prima squadra, soprattutto per il settore giovanile che ci tengo molto. Non sarà facile perché ci vogliono anni per formarlo, però ci stiamo lavorando anche con la collaborazione di Albino Pilon e Davide, certo, e di Diego Scandolin, quindi ben venga chi vuole di nuovo iscriversi al Calcio Treviso, li accogliamo a braccia aperte. Le strutture sanitarie, perché abbiamo fatto una convenzione col centro Chinè che ci supporterà sotto l'aspetto sia di prevenzione che durante l'anno con 2 fisioterapisti e un dottore, e io penso che questi siano segnali importanti anche per chi viene a Treviso. Quindi belle novità insomma da casa Treviso, avete sentito Andrea Seno più che mai invogliato, c'è una nuova aria sicuramente in casa Treviso, si sta respirando. Nuova aria anche in casa Montebelluna nell'attesa della conferma, pensiamo ormai ufficiale, manca poco, di una Serie D da rifare. E allora Checco Feltrin ha convocato i suoi per lunedì prossimo alle ore 15 per la consegna degli indumenti, alle 16 per iniziare a sudare al comunale di Via Biagi. Sentiamo proprio il tecnico Checco Feltrin, eccolo. Lunedì ricominciamo l'attività, quindi dopo qualche anno ritorno a Montebelluna e lo faccio con grande voglia, grande determinazione. Ho accettato immediatamente quando il Presidente mi ha chiesto, qualsiasi fosse la categoria, perché attualmente siamo in eccellenza, però stiamo aspettando la Serie D, ecco questo. Ecco, lo hai anticipato, stavo per dirlo io, dovrebbe essere Serie D. Usiamo il condizionale ancora? Sì, usiamo sempre il condizionale perché qua basta vedere un attimino, leggere i giornali, ogni giorno c'è una confusione bestiale, però credo che il punteggio sommatorio dei punti appunto del Montebelluna sia molto alto e quindi credo che se c'è un posto o 2 posti dovremmo esserci. Ecco. Hai dichiarato che ti mancava il profumo dello spogliatoio. Beh, indubbiamente lo spogliatoio, quello è un profumo che, o odore diciamo, ecco, che si sente, cioè, quelli da campo lo sentono assolutamente. Io per 2 anni sono rimasto fuori e adesso mi rituffo in questa nuova avventura, insomma, ecco. Hai avuto di ritorno anche dei giocatori, in primis Fasan che ritorna dal prestito con Venezia, direi che non è male. Credo che anche lui abbia una voglia di rifarsi, anche se tutto sommato non aveva fatto male a Venezia, ecco, quindi è un giocatore che aveva già dimostrato 2 anni fa e anche 3 anni fa di essere all'altezza della situazione, della categoria, è un ragazzo importantissimo per noi. E poi ci sono i giovani del Montebelluna.
Sì, ci sono i giovani a Montebelluna, qualche giovane lo stiamo portando a casa, insomma, è arrivato anche Franceschini dall'Avano, un ragazzo molto interessante. Milan è rimasto con noi, quindi diciamo dovremmo riuscire ad imbastire una formazione, speriamo, insomma, per non soffrire, ecco, come gli ultimi anni, questo sicuro. Ecco, l'hai detto, stavo per anticipare anche questa domanda, cioè sofferenza, perché ci sono state delle sofferenze negli anni passati, bisogna evitarle. Ma adesso sono tutte parole, quelle proclami e speranze soprattutto. Ecco, noi andremo in campo, cercheremo appunto di mettere in campo come sempre una squadra giovane, però con delle qualità. È chiaro che poi vedo e sento che gli avversari tutti si stanno rinforzando alla grande, quindi sarà da vedere strada facendo. Il nostro obiettivo è quello, cercare di fare un buon campionato senza soffrire più di tanto. Ecco. Abbiamo detto lunedì si inizia, hai già fissato delle amichevoli, è già un tuo obiettivo? Ma le amichevoli ne avremo una a inizio del mese prossimo con l'Istrana, avremo un'altra partita a Martellago e un triangolare che faremo con il Robeganese e il Salzano, Robeganese e il Tombolo Vigontina. Ecco, quindi Per provare un sì, po'. sì. In bocca al lupo e buon lavoro perché non mancherà. Crepi il lupo, speriamo bene, dai. E allora questo Checco Feltrin, nuovo allenatore del Montebelluna, si inizia da lunedì, come avete sentito, dal comunale di Via Biagi, sicuramente preparando una serie D, è quello che ci auguriamo. Lasciamo il calcio, la parentesi calcistica, passiamo al rugby con un rugby Benetton che è pronto a salire a Calalzo da lunedì prossimo per la preparazione da effettuare in quota. Andiamo a sentire invece il capitano dello scorso anno, Dan Budd, con cui abbiamo scambiato una serie di opinioni proprio sulla prossima stagione. Sentiamolo. Alla Ghirada con un volto noto, con Dan Budd, bentornato perché ti sei aggregato un pochino dopo, ma non perché sei andato in vacanza, ma perché hai faticato. Ah sì, no, è stato un bel tour giù in Giappone con le nazionali e poi sì, che abbiamo riposato un po' per 2 o 3 settimane, ma è bello di essere tornato qua e riprendere il ritmo di allenamento ogni giorno. Ecco, allora riprendere il ritmo di allenamento ogni giorno, che ambiente hai trovato? Un po' cambiati perché sono arrivati i nuovi permit. Sì, siamo un gruppo di quasi 55 giocatori, mi pare che sì, è completamente diverso per noi, ma è bello che è tutto organizzato e i nuovi giocatori sono bravi, hanno un'attitudine giusta di migliorarsi e essere i migliori che possono essere. Quindi nuove sensazioni, nuovi stimoli, nuovi obiettivi anche per te. Sì, ci continuiamo del stesso obiettivo dell'anno scorso di crescere con ogni partita, con ogni settimana che confrontiamo. Quindi sì, il stimolo c'è per sempre di crescere e di essere uno dei migliori in Europa e ci continuiamo avanti così. Ecco, è stata una stagione particolare, molto bella. Per te com'è stata? Come l'hai vista? Sì, in generale lo dico sì, che abbiamo fatto un record di partite vinti e come abbiamo cresciuto più di tutto, non solo i risultati, ma come l'ambiente dentro la squadra, come siamo migliorati individuale. Per questo mi viene più contento di vedere le persone che cresce individuale. È sempre bello di vincere una partita, ma di vedere da dentro e fuori che abbiamo cresciuto è bellissimo. È bellissimo sicuramente e sarà bellissimo anche per te contare questi anni. 1, 2, 3, siamo arrivati al 7º. Sì, no, è stato un roller coaster il mio viaggio qua, ma sì, sono sicuro che finalmente è la strada giusta e stiamo andando avanti migliore. A Dan cosa chiedere? Quali sono gli obiettivi? Perché ormai possiamo dire che di obiettivi ne hai centrati parecchi. Sì, ne abbiamo gli obiettivi personali anche della squadra, ma quello di più è di crescere come ho detto prima. Non è
non è per noi il risultare, non è un posto dove vogliamo arrivare, è di sempre crescere e di essere meglio ogni settimana. Allora, qui c'è un bel caldo, si sta bene, tu sei addirittura a piedi scalzi giustamente sull'erba, salite a Calalzo, quindi cambierete un po' di temperatura. Sì, no, come l'anno scorso è stato bello di andare lì vicino al lago anche, quindi può fare un bel tuffo dopo ogni allenamento, ma sì, è bello di allenare con il caldo, così si sente che stai lavorando di più anche, ma sarà una bella settimana là a Calalzo. Allora io chiudo con la battuta, poi vedi te se rispondi o meno, poi tagliamo o meno. Sono parole da capitano queste. Allora sì, spero che ho questa responsabilità per l'anno che confrontiamo. Sì, c'è tanto lavoro da fare come sempre e questa responsabilità mi piace. Dean Budd, lo abbiamo detto, potrebbe essere nuovamente capitano, insomma lui non si è sbilanciato molto anche nella nostra intervista. Da lunedì, come diceva Dean, saliranno a Calalzo e saranno in 44 i giocatori che si alterneranno sul campo e in palestra. Andiamo con altre notizie adesso, presentata l'altro giorno, rimaniamo nel Bellunese, quindi sul canale 813 per la provincia di Belluno per quanto riguarda il digitale terrestre. Vi dicevo, presentata l'altro giorno a Pieve dal Pago, proprio nel Bellunese, la manifestazione Triathlon Sprint Gold Silca Cup che si correrà domenica prossima 22 luglio. Attesi oltre 500 atleti sul lago di Santa Croce in uno scenario bellissimo che porterà in evidenza ancora una volta il meraviglioso triathlon. Settilar Villorba, qui siamo nel mondo dell'automobilismo, corse di nuovo in pista nell'European Le Mans Series. Nel weekend il trio di piloti formato dalla Corte, Sernagiotto e Nasr sarà al via della 4 ore del Red Bull Ring al volante della Dallara P217 motorizzata Gibson di classe LMP2. Ieri pomeriggio al Tennis Club San Vendemiano si è svolta la finale del singolare maschile del torneo Open Maschile 6.0. In finale si sono affrontati Marco Di Maro e Matteo Marfia, risultato vincitore poi di questo prestigioso torneo. Sentiamo proprio le sue dichiarazioni a caldo appena terminato il match, che tra l'altro vi abbiamo trasmesso in diretta dal nostro canale Streaming Sport con la telecronaca del collega Lucio Dalmolin. Sentiamo le parole del vincitore. Grazie a tutti intanto per il supporto, sono stati 2 giorni belli, siete stati super accoglienti, organizzazione impeccabile, complimenti dal giudice, al grandissimo Rovi, a tutti quanti, ai raccattapalle, complimenti, grazie agli sponsor che come qui e come da altre parti permettono il montepremi, i premi, tutto quanto. Il prossimo anno sarò felice di tornare se sono competitivo, se sarò competitivo però sicuramente. Altrimenti ti daremo una wild card, tranquillo. Ok, va bene. Grazie mille. Basta, complimenti a Marco che è arrivato in finale. Spero che ci vediamo da qualche altra parte prossimamente. Grazie a tutti. Ecco, questa era la nostra telecronaca streaming sport con la vittoria di Marfia appunto sul campo di San Vendemiano. Andiamo verso la conclusione, vi ricordo le sere internazionali città di Pordenone, 24, 25, 26 e 27 luglio, la 3 sere si riempie di campioni a partire dalla maglia ciclamino vinta da Elia Viviani al Giro d'Italia. Elia Viviani sarà proprio uno degli ospiti più importanti, si inizia martedì 24 con le prove di qualificazione scratch, omnium e corsa a punti. Il giovedì ci sarà anche il campionato italiano Derny e si chiuderà il venerdì con le varie prove dell'UCI e una grande festa per i vincitori della 3 sere o delle 4 sere, vi ricordo, 24, 25, 26 e 27 luglio a Pordenone al Bottecchia.
Abbiamo concluso anche per questa settimana, abbiamo concluso con il nostro spazio dedicato allo sport. Veneto Globe Sport si chiude sulla web tv www.venetoglobe.com e sul canale 813 per quanto riguarda la provincia di Belluno, in attesa di allargarci a tutto il Veneto. A tutti voi buona serata e buon fine settimana sportivo naturalmente.